Ho detto va che non pesa Io tiroci con una mano Ascolta 2 e 3 non lo so Non hai ancora capito Io è 50 anni Però il rigoglio di te è peggiorato È peggiorato per gli anni Di qua va che bello che è È tutto cavo fino a dentro L'alzheimer no, ti conviene tenero su perché sono pericolosi Ma che spettacolo che è Ma che ro Ma che ro Per il mio serpente Ho fatto la visperazione Vito Ho mai visto un serpente che ha fatto le valigie Paolo Paolo Oh, il serpente gli ha detto Dami quei quattro Così che c'è in frigorifero Che io me ne vanno Ha fatto la valigie Grazie che buttate giù con lì Gli diamo un po' metà più bassa Sì, è presto Sto nuotando Posso mettere dentro quel pesciolino Poi mettere dentro la carpa del Sergio Gli ho detto che c'era lì il secco Di prima metterla dentro No Dobbiamo trovarsi con il premio Dopo o no No, mezzogiorno Questo c'è il buco anche lui Tutti col buco No, tiratemi giù Eh, aspetta che tiriamo via questo No Questo adesso è comodo E Jacopo ascolta Era leggero dalla mia parte Perché c'era il buco Ma dall'altro era pieno Cazzo è una figata Quella cosa qua Vengo qua a prenderli questi qua Tutte e due Vengo giù col furgone di là Vengo qua a prenderli oggi Adesso trascina con Tu li tieni Vedi l'altro Ma quello tiriamo L'arriva di là Eh, ma non venterlo fuori Eh, Jacopo Tanto è inutile metterlo qua Dai No, lo taglio qua Non riesci a muoverlo No, perché se proprio con la spalla Resto sotto E per forza No, lo taglio qua No, lo taglio qua Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.